Paolo, non penso mi possa servire l'aiuto di un agente immobiliare per vendere casa mia. Beh, potrebbe sembrare un'osservazione intelligente, però vorrei farti alcune obiezioni. Allora, ti chiedo, ma secondo te l'acquirente potrà confidarsi con te nel momento in cui si tratterà di fare un'offerta per casa tua? Cioè sarà limpido e trasparente? Si aprirà con te? Oppure cercherà di tenere il prezzo più basso possibile e fare i propri interessi al 100%? Perché ti dico una cosa, secondo me l'acquirente tenderà invece molto di più a confidarsi con l'agente immobiliare, perché sarà l'agente immobiliare che dovrà seguirlo dall'inizio fino alla fine nel lungo e difficoltoso percorso di acquisto di una casa, per cui con l'agente immobiliare sarà completamente trasparente. Quindi l'agente immobiliare saprà sicuramente gestire una trattativa nel miglior modo possibile, cercando di massimizzare anche quelli che sono gli interessi del venditore, ovviamente anche rispettando gli interessi dell'acquirente, perché ricordati una cosa, l'agente immobiliare è sempre super partes, è equidistante sia nella posizione verso il venditore sia nella posizione verso l'acquirente, perché ti svelo un piccolo segreto, è pagato da entrambi, quindi deve essere imparziale con entrambi. Poi il lavoro importante dell'agente immobiliare è quello di scremare i potenziali acquirenti, facendo un grosso lavoro di prequalifica. Infatti io devo capire se l'acquirente ha le capacità economiche per acquistare casa tua. Devo capire se il tuo immobile effettivamente sia l'immobile che l'acquirente stia cercando. C'è tutto un lavoro dietro. Quindi tenderemo a portare clienti pronti all'acquisto. Solo clienti pronti all'acquisto per farti perdere il minor tempo possibile. Ti faccio una domanda, per te è più importante avere la casa venduta nel miglior tempo possibile e al miglior prezzo possibile oppure aver risparmiato il 3%? Rispondi sinceramente. Quindi se stai cercando di vendere casa o hai deciso di vendere casa, affidati a noi tranquillamente cliccando sul pulsante WhatsApp qui sotto. Se invece sei ancora indeciso e hai bisogno di qualche consiglio, eccolo qua. Scaricati gratuitamente questa guida, c'è il link qui sotto. Qui ci sono scritti tutti i consigli per cercare di non fare quegli errori che abitualmente i venditori fanno quando vogliono vendere casa.